Ben ritornati per la nuova puntata di Hamilton's Great Adventure Ah, tamburi fighi Comunque, dobbiamo continuare la nostra avventura, siamo in Amazonia, siamo più o meno a metà strada Per riuscire a uscire da questa Amazonia, da questi labirinti di liane e alberi Quindi, senza indugio Continue Amazon Jungle, sì, qui siamo E improvvisamente la musica lagga, senza motivo apparente Heads up, eccoci qua Oh, diamante, mio Chiave e porta Ok Che mi dici? Scale Non dirò niente, passerò oltre Perché qua c'è una strada? Ah, volevi fregarmi Eccoti qua Là, preso Ok Ora, quel bottone apre Quella cosa Yes Voglio il diamante Quindi Tac, tac, tac Prendiamo i tesori qua Tac, tac Andiamo su Che mi dici? Se come scale mi ammazzo Collecta much treasure as possible As fast as you can Ok Quindi, tutto tesoro più velocemente possibile Opzionale per finire il livello Ma noi Lo prendiamo comunque Now Devo prendere questo qua Quindi Qua Qua Destra Sinistra E qua Sasha Seguimi Oh mamma mia Spero Ah ok Posso andare indietro Quindi Dovrò ripassare solamente una volta ancora Per di là Tu Spero che tu sia qualcosa di utile Contro di data di camera Grazie avermelo detto adesso E non prima Quando mi serviva per raccogliere L'unico gettone d'oro Che era dietro la scala Furbo Furbo E' maledetto Maledetto Maledetissimo Sasha Vedo una cosa sbrillucicante per te Yes Torniamo a te Blu Mi serve Sasha Dovrebbe essere qua sopra Eccolo Sasha Fatti fare un giro per favore Non allontanarti troppo Che sennò crasha Quindi Resta sempre nel contorno Di questa cosa Ok Qua è la chiave Ok Non sembra difficile Ce la possiamo fare Dritto per di qua Lasciamoci una via di ritorno Ok Ok Oh qua Devo andare a prendere Quella monetina d'oro Quindi Così Così Andiamo prima a prendere La monetina d'oro Di così Non vedo una cippa Ok Così E ora Giù a prendere la chiave Qua dietro E si torna E' gold Tutto il tesoro Possiamo tornare indietro Easy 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 La Labirinto pulito Solo tentativo Livelli sbloccati Due per un motivo apparente Tre giù scora aumentato Le farò poche di queste mappe Perché ho scoperto Che sembrano facili facili Ma perla Ci si mette un casino Se ne faccio 3-4 di fila Quindi Farò solo questo E quest'altro Basta Dopo questo livello Fermatemi Se non mi fermo Sparatemi un colpo Devo fermarmi Quindi Ah Che mi dici tu Fluire dell'acqua Ok Quindi siamo costretti A muoverci Nella direzione Del flusso Ok Raccogliamo tutto Quello che si può Vediamo se non ci sono Altre viuzze Laterali Che Ok Guardate l'altra parte E là Se passi abbastanza veloce Riesci a fare sta cosa Ora Devo andare a prendere Quel tesoro Quindi Yeeeh Che mi dici tu Ma si Mi l'avevi già detto Dai Ah Quindi posso sbagliare Solo Ancora una volta Perché la scala Ma grazie Gioco Cercherò di non sbagliare Ok Non voglio sapere Cosa succede Se casco giù Vediamo di non scoprirlo Presto Ops Forse non dovevo scendere All'ultimo L'ultimo tassello Dovevo scendere prima Oioioioioioioioioioi Comunque Volevo le monete d'oro Quindi andiamo a prenderle Sperando in bene Kiwi C'è un ramo in mezzo Va Vai E una E una due Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Fatta Non potremo mai più tornare indietro Quindi o avanti o niente Esatto Sasha Scendi un po' Ok Oh cavoli Sono due porte Un po' il simbolo Se io attivo questo Si apre una Schiude l'altra Quindi io devo Entrare nel flusso Con lui Seguitemi Edu Lo so che è difficile Dovete rifletterci un po' Entrate nel flusso Riattivate l'interruttore In modo che si apre la seconda porta Tornate in Hamilton E saltate prima di Farvi buttare giù dal burrone We can do this Possiamo farcela La Yes Ora però vedo una cassa Là in fondo Cassa mia Altra polvere Che continuano Ok Continuano a sapere che serve Un giorno Un giorno lo scopriremo Insieme Suona come una minaccia Però lo scopriremo Fidatevi Ve lo dico io Fidatevi Ora io attraverso qua Perché non posso fermarmi Se no Ah Giù nella giungla Inesplorata Io devo andare per di là Poi Aspetta Per di là è giusto? No Il voice del contrario Devo andare Per di là No Per di là Che casino Indicarvi dove devo andare Devo andare A sinistra di Hamilton Olè Ma devo prima prendere la chiave Trova A destra di Hamilton Nostra sinistra E mia sinistra Anche E il tempo scorre Devo raccogliere il tesoro Via Ok Ok L'ho fatto istinto Questa cosa Sono andato a prendere subito A monetina Senza pensare che Poteva accadere qualcosa Ma non è caduto niente Quindi a posto No No Ho premuto giù Viglia No No Ok Muoversi veloce Vado veloce Tanto Ho fatto una volta Ho fatto una volta Ha fatto due E ricaschi di nuovo Se sei un imbecile Iada Iada Siamo tornati Dove eravamo prima Adesso Chiave Moneta Flusso Scendi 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 Ok Ora easy Basta andare di qua Dovrebbe darci il goal In queste ultime tre monete Se no mi sparo Ok Piccoli incidenti di percorso Nulla di cui preoccuparsi Nulla di cui preoccuparsi Orca miseria Bene Anche oggi è fatta E c'ho Tipo Un muro di luce Qua sulla destra Avrei dovuto Accorgermene prima Non dà fastidio a voi No No Non devo fare Tutorializzazione di nuovo Perché c'era il muro di luce Vero? Ma no Che non devo Grazie Siamo i miei coni Grazie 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 Spero che il video vi sia piaciuto Ci fermiamo qua ovviamente Non posso andare oltre Perché sono già Cazzarola 20 minuti Ma dai Va bene Spero che il video vi sia piaciuto Spero che vi siete divertiti Ci vediamo a nuova avventura Con Hamilton's Great Adventure Ciao a tutti Per la miseria però Il muro di luce Orca boy Ben ritornati Per una nuova puntata Di Hamilton's Great Adventure Qui sul canale di Brodark Oggi è stata una bella partita Miccio C'è ancora Non l'avete capito? Questo è il mio gatto Miccio Non ti puoi dormire sulla schiena Devo alzarmi Miccio Non so che bel caldo Perché c'è il sole Ma devi alzarti Miccio Non ti puoi dormire sulla schiena Miccio Devo registrare Miccio Devo perdere tempo La mia gioia Il mio tormento Per altre cose Oltre di mie gioia Così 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 Grazie a tutti.